Ora sa pure che stai arrivando Il compagno ritorna in azione, attenti Buono, c'è pure Simone, ottimo Ma io proverei Eh ma senza armi siete Magari l'armicuzza L'armicuzza ci vuole Nemico in discesa nell'area aggressiva Nemico, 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 nemico atterrato Sono due ora Gassi il movimento Nuova zona sicura individuata Appena atterrato sul tetto Eccolo, eccolo, Pierò Prima dentro c'è un bel tiro Grande, vero, grande Vattene c'è un altro Grande, è vero Poi c'è un'arma, Pierò Mamma mia Mamma mia, Pierò, non lo so neanche io Spettacolare è stato Vero, sei un grande, sei un grande, è vero Grandissimo, Pierò Ora ce la potete fare Ora ce la potete fare Due contro uno Due contro uno che lo fate sicuro E piazzato che lo stiamo male Ah sì, in arrivo La safe è piccolissima, ragazzi Sì, in arrivo I vatti I vatti sparano Stavano da fuori Sta tornando un altro Grande, è vero, grande Ma dove cazzo è venuto questo? Chi mi ha nientato?